Non c'è pensiero o affetto che si perda nel nulla. Amori e turbamenti fluttuano nell'aria, sono nube, pulviscolo di luce o vapore lunare. Nello schiudersi del fiore o nel formarsi di una stella, quel che accade ha lo stesso respiro del tuo desiderio. Niente muore davvero. Per questo qualche volta una nuvola ha forma d'animale o sopra le ali di una farfalla c'è il disegno di una rosa, figure di un legame, parvense fuggitive di una trama condivisa. O forse questo è solo il sogno di una metamorfosi, un sogno che la parola oppone al silenzio che la abita, la materia al vuoto che la sedia.